Non ho mai fatto il male io, no. I giorni mi saranno leggeri, il pentimento mi sarà risparmiato. Non avrò subito i tormenti dell'anima, quasi morta al bene dove risale la luce severa come i ceri funebri. Sorte del ragazzo di buona famiglia, bara prematura, coperta di limpide lacrime. Forse la sregolatezza è stupida, il vizio è stupido, bisogna buttar via il marciume. Ma l'orologio non suonerà solo l'ora del puro dolore. Sarò rapito come un fanciullo redento per giocare in paradiso nell'oblio di tutte le avversità. Vedo che la natura non è che uno spettacolo di bontà. Addio chimere, ideali, errori. Il canto ragionevole degli angeli si innalza dalla nave salvatrice. È l'amore divino, due amori. Posso morire di amore terrestre, morire di dedizione. Ho abbandonato anime che soffriranno ancora più per la mia partenza. Voi scegliete me fra i naufraghi e quelli che rimangono? Non sono forse amici miei? Salvateli! Il mondo è buono, benedirò la vita, amerò i miei fratelli. Non è la speranza di sfuggire alla vecchiaia e alla morte. Dio fa la mia forza e io lodo Dio. La noia non è più la mia passione. Le rabbi, gli stravizi, la pazzia di cui conosco tutti gli slanci e i disastri. Tutto questo mio prezioso fardello. Ed è posto. Apprezziamo, trattenendo il fiato, la vastità della mia innocenza. Non sarei più capace di chiedere il conforto di quaranta nerbate. E non mi credo imbarcato per uno sposalizio con Gesù Cristo per suocero. Ho detto, Dio, voglio la libertà nella salvezza. Come raggiungerla? I gusti frivoli mi hanno lasciato. Non ho più bisogno di dedizione né di amore divino. Non rimpiango il secolo dei cuori sensibili. Ciascuno ha la sua ragione, disprezzo e carità. Prenoto il mio posto in cima a questa angelica scala di buonsenso. Ho ingoiato una formidabile sorsata di veleno. Tre volte si è benedetto il consiglio che mi è giunto. Le viscere mi ardono, la violenza del veleno mi torce le membra. Mi rende deforme, mi rovescia a terra. Muoio di sete, soffoco, non riesco a gridare. E' l'inferno, la pena eterna. Guardate come il fuoco si rianima. Brucio proprio come si deve. Va, demonio! Avere intravisto la conversione al bene e alla felicità, la salvezza. Come posso descrivere questa visione? L'aria dell'inferno non tollera inni sublimi. Erano milioni di creature deliziose. Un suave concerto spirituale. La forza e la pace. Le nobili ambizioni. Che so. Ma no, un uomo che vuole mutilarsi è dannato sul serio. Mi credo in inferno? Dunque ci sono. E' l'adempimento del catechismo. Io sono schiavo del mio battesimo. Genitori, avete fatto la mia rovina e voi la vostra. Povero innocente. L'inferno non può colpire i pagani. E poi le delizie della danazione saranno più profonde. Un delitto presto che io cada nel nulla, secondo la legge degli uomini. Non avvicinatevi. Puzzo di bruciato. E' sicuro. Le allucidazioni sono innumerevoli. E' proprio quello che ho sempre avuto. Più nessuna fede nella storia. La dimenticanza dei principi. Non ne parlerò di certo. Poeti e visionari sarebbero gelosi. Questa poi. L'orologio della vita si è fermato poco fa. Non sono più al mondo. La teologia è cosa seria. L'inferno è certamente in basso e il cielo in alto. Estasi, incubo, sonno in un nido di fiamme. Satana coltiva le sementi selvatiche. Gesù cammina i suoi rovi porporini senza fletterli. A dire il vero, Gesù camminava già sulle acque increspate. La lanterna ce lo mostrò in piedi, bianco e con le trecce brune, sul fianco di un'onda di sberaldo. Ora svelerò tutti i misteri. Misteri religiosi o naturali. Nascita, morte, avvenire, passato, cosmogonia, nulla. Sono maestro di fantasmagorie. Ho tutti i talenti. Ma tutto ciò non mi fa rimpiangere molto il mondo. Sono fortunato di non soffrire più. La mia vita non fu che dolci pazzie. È increscioso, lo so. Ma facciamo tutte le sborfi immaginabili. Decisamente siamo fuori dal mondo. Più nessun suono. Il tatto mi è scomparso. Dovrei avere il mio inferno per l'ira, il mio inferno per l'orgoglio e l'inferno della carezza. Un concerto di infermi. E muoio di stanchezza. E la tomba, me ne vado, me ne vado i verbi. Orrore dell'orrore. Satana, buffone, tu vuoi dissolvermi con le tue malie. Ah, risalire alla vita, dare ancora un'occhiata alle nostre deformità. E quel veleno, quel bacio mille volte maledetto. La mia debolezza. La crudeltà del mondo. Mio Dio, pietà, nascondimi. Mi comporto troppo male. È il fuoco che fa ballare la danza macabra del dannato. Sulle graticce infernali.